le metamorfosi ovidio no le metamorfosi di ovidio impazzito primus amorfebi dafne peneia gueno forse ignara di ditta se tacetseva cupidini sira deglius unum perro victa serpente superbus videra da ducto flectente corno nervo nervi che verranno a me se non vi state zitti daphne la figlia di peneo fu il primo amore di apollo non dovuto alla cieca fortuna come il vostro lavoro qui ma l'ira crudele di cupido il dio di delo ancora superbo per il serpente abbattuto e lo aveva visto qual è il problema questa fiata volta ignoranti è questo il problema giacomo le persone sono come noi non non possono sentire latino su un canale youtube ma mi sembra mi stavo abbassando al vostro livello stavo raccontando storielle latino si certo come non vogliamo parlare dell'odissea ma no leggere l'iliade ma come niente l'eneide ma no è peggio ancora persti jackson e l'idei dell'olimpo quello vado a vedere al cinema ma infatti non è che pollon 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 combina guai in coro su nell'olimpo felice tu sai anche antonio la vina di tutti gli dei sei oh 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 pollon pollon combina guai si dai racconta quello che tu sai gli abitanti di questa città ciao ciao